buon appetito buon appetito adele buon appetito buon appetito ragazzi buon appetito se volete mangiare più io vi do più io ce l'ho questi sono in più hai già basta questo finito ok grazie buon appetito buon appetito ragazzi tutto ok perfetto grazie buon appetito adele buon appetito ragazzi buon appetito grazie sì è più ok quella che è buona si metti qua noi possiamo dare ci sono le gente potremmo lasciare così ok